Chiudono deboli le piazze finanziarie europee prive dell'indirizzo di Wall Street che festeggia il giorno dell'indipendenza. A strappare la migliore performance è la Borsa di Milano, con il Fuzi Mib che termina sopra la parità e l'All Share in rialzo dello 0,12%, complice Banca Carige che vola a più 22,97% dopo l'ok al piano di rafforzamento patrimoniale da 700 milioni di euro. Nel resto dell'Europa Parigi cede lo 0,4%, Francoforte segna meno 0,31%, Londra meno 0,27%, tra le Blue Chips bene le banche con Ubi più 4,03%, Biper più 3,4%, Banco BPM più 1,73%, Giù Ferrari che perde il 2,04%, Telecom meno 1,76%, Prismian meno 1,55%.